Allora, vediamo come fare il tetto. Come al solito, io mi vado a recuperare quella che è la sezione laterale del tetto. Di solito non vado mai a distruggere, quindi a lavorare sul prospetto principale, ma faccio sempre una copia che mi porto di lato e poi vado a ripulire di tutti gli elementi che non mi servono. Poi per ottenere le curve limitrofe di questi elementi, sempre dalla barra strumenti delle curve, booleana su curve, seleziono, clicco all'interno di questo elemento e premo invio, ancora booleana su curve, seleziono, clicco qui all'interno e premo invio. Vado a cancellare le lineette, diciamo, separate che c'erano. Qui faccio una rotazione di 90 gradi, mi sposto in vista 3D e vado qui a fare un'altra rotazione di 90 gradi. Poi prendo questo elemento, lo seleziono, lo sposto e da qui lo porto in questo punto qua. Ovviamente qua poi ci saranno tutte le altezze che io devo considerare delle varie pareti, però per adesso mi interessa soltanto il tetto, perché anche se non ho ancora fatto le pareti, posso comunque farlo. Allora prendo il tetto, lo seleziono, vado negli strumenti dei solidi, vado su estrudi ed estrudo arrivare fino a questo punto qua. Ottengo quindi l'estrusione del tetto. Se voglio creare questi due lucernai, seleziono, diciamo, il perimetro esterno e lo unisco, seleziono il perimetro esterno e lo unisco, poi prendo questo elemento, faccio sempre con gli strumenti dei solidi un'estrusione a superare questa, questa parte. Vado sulla differenza booleana negli strumenti solidi e faccio quindi differenza di questo e questo invio rispetto a questo e rispetto a questo invio, ottenendo quindi i fori. Se voglio creare qui l'abbaino, la finestrella, ci sono vari modi per poter fare questa cosa. Ad esempio, posso andare eh, sulla polilinea e posso tracciare qui una polilinea chiusa che vado a selezionare e vado a fare un offset di questa polilinea dello spessore che io voglio dare diciamo, al telaio di questo lucernaio, ad esempio 0,08. Do un offset verso l'interno, ottenendo questo elemento. Seleziono questa curva, seleziono quest'altra curva e faccio un'estrusione verso il basso, però vedi che questa estrusione sta andando perpendicolarmente all'inclinazione del tetto. Io clicco sul tasto direzione e gli do due punti in verticale in modo tale che lui scende in questa direzione. Ancora digito 0,08 facendo finta che il telaio è 8x8, ottenendo questo risultato. Ora vado ad esempio su superficie da 3 o 4 vertici
mi vado a fare questa superficie, se viene male mi avvicino un pochino meglio e prendo in maniera più corretta i punti, seleziono questo elemento e lo calo così leggermente. Poi seleziono questo elemento e questo elemento, vado sul comando copia e lo sposto da quest'altra parte, ottenendo quindi anche questi. Queste ora sono delle superfici e se voglio, sempre con estrudi superficie e dandogli sempre una direzione sempre verticale 0.01, quindi do e qua posso cancellare questo vetro e posso copiarmi questo da quest'altra parte. Ovviamente quando crei tutte queste cose non ti dimenticare mai di creare un layer per ognuno degli elementi che dovrà poi avere un materiale diverso in fase di render, perché è fondamentale, diciamo, distribuire i vari elementi 3D che vengono creati in base al, diciamo, ai vari layer.